Si era addormentato davanti alla televisione dopo la partita di calcio. Si è svegliato di botto, pensava fosse andato in onda un film di violenza, invece era diventato protagonista della dura realtà. Claudio Trevisan, ieri notte, mentre dormiva sul divano, è stato raggiunto da una gragnuola di pugni in faccia. Fiind je verder lang, roce passano e mi gaso ja pacche. E niente. E porta sia perché lui dopo c'aveva prima da in letto, no? I ladri, forse due, volevano soldi e basta, lui glieli ha dati tutti, purché le botte finissero. Penso solo di 500 euro, adesso non so, che sono stato a guardare tutto. Insomma, chi che rischia di paghi immediato. La persona sbagliata nel posto sbagliato. Trevisan, agente immobiliare, deve essere stato scambiato per il titolare del salone di automobili che si trova sotto l'abitazione in cui dormiva, in via Bassano. Poco prima i ladri, dopo aver girato le telecamere puntate sull'esercizio, avevano tentato di forzarne la porta. Quando hanno capito che sarebbero tornati a casa a mani vuote, hanno puntato all'appartamento del presunto titolare e sono saliti. Ma in quella casa, invece, vive l'anziana madre di Trevisan, ora in vacanza. Il figlio era andato a dormire lì proprio per tenerla d'occhio. Io ho visto uno che mi ha tenuto sul divano, e una maschera bianca, tipo quelle veneziane, che arriva fino alle guance. Ho detto stai fermo, che se stai calmo che non ti succede nulla, che hanno le pacche. I rapinatori erano almeno due, forse italiani, non si sa se armati. Uno ha picchiato il 46enne, l'altro ha svuotato tutti i cassetti di casa, nei quali non c'era niente di valore. Trevisan, oltre ai 500 euro e alle lesioni, ci ha rimesso la tranquillità personale. Non c'è più da stupirsi di nulla, penso che andrà sempre peggio. Trevisan è finito al pronto soccorso con vari ematomi sul viso e al braccio sinistro. È stato dimesso con una prognosi di 10 giorni. Sulla rapina indagano i carabinieri del radiomobile di Bassano del Grappa.